Musica Nella lunetta il carro del sole passa nel cielo di maggio con i segni del toro e dei gemelli. Oltre il bosco si intravede la città di Parigi con l'antico Palais de la Cité che fu sino al 1417 di Mora Reale. Si tratta di un corteo di Calen di Maggio, festa primaverile molto amata nel medioevo. Le dame indossano abiti verdi e verdi sono le bardature dei cavalli. Era infatti uso indossare questo colore in occasione della festa di maggio e le dame ricevevano in dono costose vesti colorate di verde chiamate Livre de Me, Livrea di Maggio. Nella miniatura appare l'icona del Duca di Berri al centro, vestito di rosso, con il mantello bianco e nero, simbolo della famiglia reale francese con cui è imparentato, accompagnato dai due suoi cagnolini che già erano presenti i più cuccioli alla festa di inizio anno. Non dimentichiamo che il cane è simbolo di fedeltà, quella che il Duca professa ai suoi sovrani da buon vassallo. Grazie a tutti.